Scusate gli spazi. Scusate le due bocche in parte. Scusate le due partice alza. Sciogli. Uno contro uno, Dragan. Bravo. Dragan, va bene, tutti bravo. Vale. Teo, provoca i suoi movimenti. Andando in treno per il stile esterno, in treno per il stile esterno. Con tutti i treni del stile esterno. Vale. Giocca, giocca, giocca. Giocca, giocca, giocca. Via. Ottimo. Diretto. Bravo. Grazie. Grandi. Grandissimi. E vale c'era. Grazie a tutti. Ho ho ho. Mamma mia. Ho ho. Grande porto. Da io voglio. Ho ho ho. Grande peccione. Ehi. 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 Sì! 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 Allè! Ah, allè, allè! Grazie a tutti. Grazie a tutti.